Niente, penso che siano delle misure restrittive esagerate, difficili da mettere in atto. Sicuramente credo che in Corte Costituzionale non passeranno, almeno la maggior parte. C'è da dire che soprattutto rivolte ai giovani potrebbe essere più interessante perché c'è un po' di anarchia da questo punto di vista, però è sempre bene non esagerare perché le restrizioni esagerate portano poi altri tipi di problemi. E niente, quindi aspettiamo le novità quando passerà appunto al vaglio della Corte Costituzionale. Qualcosa va bene, altre cose sicuramente no, soprattutto per quanto riguarda le droghe leggere, perché in effetti visto che la percezione dello stato di alterazione non è sempre evidente e quindi punire le persone a prescindere non è mai una cosa positiva. Secondo le nuove restrizioni del codice della strada penso siano eccessive perché ho visto un pochettino anche alcuni farmaci, per esempio alcuni occhi analgesici o anche antistaminici, per esempio io sono una persona allergica, quindi se dovessi prendere l'antistaminico per una crisi non potrei mettermi in macchina perché rischierei una multa. Secondo me questo è eccessivo. Io capisco magari i bisogni di dover ripristinare un po' la situazione perché magari ci sono molti incidenti e quindi cercare di rendere il tutto più sicuro, però così secondo me è eccessivo veramente. Le restrizioni, alcune restrizioni non sono restrizioni, sono degli ampliamenti. Per dire, quello che mi ha colpito è la restrizione fatta ai neopatentati, a parte che ritengo giusto il leggero aumento della potenza minima, ma se quello che ho letto relativamente alle auto elettriche non è una restrizione, è una liberazione di qualunque potenza di auto, perché si parlava anche dell'utilizzo di una Tesla da 0 a 104 secondi netti. Da approfondire come tutte le cose, perché bisogna leggere la legge, i regolamenti, visto che faccio il commercialista, quindi mi riservo da approfondire. Se è vero mi lascia molto perplesso chi ha scritto questo testo di legge.